Padre, era appena fiorita primavera e l'ombra del dolore oscurò il sole. Le rondini garriscono, innocenti. I prati in gioia sono di nuovo, vestiti dei colori delle viole. Le viole, fiore timido dei ricordi, toccano col loro profumo le mie corde. Le gioie della tua ultima stagione sono dei miei sorrisi la ragione. Sorrido se ripenso alle tue mani, che offrivano carezze e fiori buoni. Innocenti, semplici filastrocche donavi a noi, storie di vita a fiocchi. Sorrido se riascolto i dolci versi, che hai cantato e che mai saranno persi. Versi che daranno a noi gioia infinita, mentre per te onoriamo questa vita. Grazie a tutti. Grazie a tutti.